A Racalmuto l'inaugurazione del secondo edizione di Fuazza Fest, un momento anche di aggregazione, di festa per la città. Eh sì, le manifestazioni della promozione enogastronomica della città stanno continuando grazie anche all'impegno dell'associazione Food e Beverage con tutti gli associati ed in testa il presidente Sergio Schillaci. Ormai è una tradizione quella di organizzare delle manifestazioni di street food e di promozione enogastronomica che insieme alle attività culturali rappresentano l'aggregato per un progetto turistico di rilancio della nostra città. Siamo molto contenti, c'è parecchia gente, diciamo, la popolazione sta apprezzando queste iniziative che sono davvero molto importanti e dobbiamo dire che Racalmuto offre davvero uno spaccato significativo di prelibatezze enogastronomiche che vediamo e sono molto apprezzate dai cittadini. Ci sono anche momenti culturali come quello che si svolgerà domenica con una tavola rotonda? Assolutamente sì, perché le iniziative che abbiamo svolto durante quest'estate sono state iniziative culturali, sportive, ricreative, di solidarietà sociale, perché abbiamo pensato anche ai diversamente abili, agli anziani. Proprio domani c'è una gita che parte per l'attività di Piazza Armerina, Enna, e così abbiamo cercato di fare un progetto vero e proprio di rilancio turistico-culturale ed enogastronomico della nostra città. In mente altre iniziative, lei ha detto poco fa nel suo discorso? Assolutamente sì, abbiamo in collaborazione, grazie anche alle attività e alla disponibilità del sindaco d'Agrigento, del Teatro Pirandello e del direttore artistico Francesco Bellomo, avremo delle rappresentazioni teatrali molto importanti. Infatti avremo qua Pippo Pattavina, Michele Placido, il piccolo teatro pirandelliano, insomma uno spaccato di attività davvero molto importante che, mettendoli insieme a quello che sta organizzando il Comune e la Fondazione Leonardo Sciascia, avremo davvero un cartellone teatrale di grande livello. Col taglio del nastro è partita la seconda edizione del Fuazza Festival, un'iniziativa, come stiamo vedendo anche dalle immagini, molto ben accolta dalla gente, dai turisti che arrivano a Racalmuto. Sì, siamo felicissimi. La seconda edizione del Fuazza Fest qui a Racalmuto 2024 è un grande evento che va a completare quella che è la stagione eventi dell'associazione che ho l'onore di rappresentare, la Food and Beverage di Racalmuto, che in tanti anni, da 4 anni a questa parte, sta portando avanti questo progetto di sviluppo del territorio legato al turismo enogastronomico, al territorio e alle grandi qualità che esprime questo settore che è il nostro, quello della ristorazione, come diceva il sindaco. Stiamo puntando tutti su questo per far conoscere la nostra città e quello che produciamo qui sul luogo. Sono tutte cose particolari che appartengono alla nostra tradizione, come la Fuazza di Racalmuto, un prodotto che viene realizzato con farine del territorio, di grano duro, poi con acciughe, olive, insomma qualcosa di particolare, origano fresco del territorio che viene prodotto dai nostri produttori. Cerchiamo di legare un po' quello che è il prodotto a quello che viene realizzato dai nostri produttori del luogo. Quindi, come vedete, è un tutt'uno che va a valorizzare quello che è la nostra città. Un programma ricco e intenso da 2 giorni che vede anche la pista acrobatica, spazi per bambini, ma anche un dibattito sul tema. Sì, abbiamo come sempre negli altri eventi che realizziamo, a spazio legato un po' all'intrattenimento e anche, diciamo, far conoscere ai bambini quello che è il prodotto, che è nello specifico la Fuazza, perché è un prodotto che va fatto conoscere ai bambini. Infatti abbiamo uno spazio sopra nel Fuazza Village dove andiamo a fare lo show cooking, facciamo fare gli impasti ai bambini, a realizzare il prodotto, poi a degustarlo, a conoscerlo, e quindi, diciamo, questo è uno spazio poi che viene seguito dall'intrattenimento. Stasera abbiamo la Nazionale Italiana di Pizza Acrobatica, che già per il secondo anno consecutivo sono qui con noi a Racalmuto, siamo felicissimi. E poi a seguire ci sarà lo spettacolo di illusionismo estremo che sarà realizzato da Christian Carapezza, un grande professionista di fama nazionale e internazionale, è stato nei maggiori canali televisivi nazionali. Insomma, un qualcosa di particolare che va ad arricchire quello che è l'evento e che la gente viene
e realizziamo insieme Perché Fuazza e non pizza? La Fuazza è una pizza. La Fuazza ha una storia antichissima legata ai romani, perché la Fuazza nasce tipo come una focaccia all'inizio. Poi quando arriva il pomodoro dalla Spagna, dall'estero, insomma tutti i vari prodotti, e viene poi realizzata in questa maniera fino ai giorni d'oggi, perché ha il pecorino siciliano, insomma tutto prodotto tipico del luogo, e la Fuazza esprime tutte queste cose particolari, diciamo. Abbiamo un team che si chiama il team tricolore pizzaioli acrobatici con Carmelo Guarnera che ce ne fa pure parte. Siamo qui grazie ai forni del Saraceno che mi ha presentato a Sergio l'anno scorso, ed è il secondo anno che siamo qua. Io sono abbastanza impegnato perché non potevo venire, però essendo siciliano con la pizzeria a Milano e a Porto sono venuto perché io già domani sera sono a Firenze, lunedì sono a Longarone, venerdì sono a Varese, ieri ero a fare una scuola, per cui siamo molto impegnati come team e ci faceva piacere venire qui perché io sono di Messina originario e mi faceva piacere per la Sicilia, e anche perché io collaboro tanto con i forni del Saraceno che è a Ravanusa, che praticamente sono dei forni che sono praticamente portano il nome della Sicilia, dei forni a legna elettrici, gas e girevole, che sono uno dei migliori, per cui è anche un merito nostro della Sicilia che cerchiamo di portare i nostri prodotti e le attrezzature. Conosciuto in primis come pizzaiolo showman perché faccio canzoni mie ma anche parodie della pizza e giro spesso nell'Europa, che piacciono molto le nostre canzoni italiane. Poi in più sono anche giudice di gare, campionati mondiali e internazionali, e faccio parte, sono anche istruttore del delegato Sicilia del movimento pizzaioli italiani, di cui il 22 e il 23 sono anche impegnato insieme a Paolino, amico mio fratello, alla 23esima edizione di questo campionato mondiale di pizza piccante dal nostro presidente, Francesco Matellicani. Oggi siamo qui a Racalmuto, sono onorato di essere ospite da Sergio, da Paolino, è la prima volta che vengo e sono veramente entusiasta di questa bellissima manifestazione perché giro e conosco, perché anche io sono un organizzatore. Io sarò, poi faremo delle pizze anche ai bambini eccetera, e poi saremo sul palco in cui faremo anche le canzoni della pizza, lasciando tutti in allegria. Con più donne sempre più oro.